No, tra una cosa e l'altra, volevo dire a balasso, mi stai sul cazzo, volevo dire a balasso, mi stai sul cazzo, benché abbia appreso della tua esistenza solo ieri sera. E uno che scrive, che io sono di una delle più note macchinette, una pseudo cultura italiana, pseudo, pseudo sei tu, cioè tu nasci pseudo, cioè tu non nasci con un nome e un cognome, tu ti esaurisci nello pseudo, non sei neanche lo pseudo balasso, sei lo pseudo e basta, caro balasso, cioè tu sei lo pseudo e basta, caro balasso, e mi stai sul cazzo, è semplice?